La Marathon Valle del Paffa-Icari ha inizio, che ha inizio la Marathon Valle del Paffa-Icari, quinta edizione, Vincenzo Cestra, Sunny Bike, Alatri Bike, salutiamo Cicli Sorgente, PSS Clean Team, New Biker Zone, Ciclotec, Cicli Testi, Gruppo Montanbeck Pedalando, Cicli Roma Club, Pedalando Bike Shop, Ape Bike, Tento, Speedy Sport, Aprilia, Biciclo, Ottava Regione Romana, Emporio del Ciclo, Anguillara, Acqua, avete già sete, Exenbike, Bike Lab, buongiorno, Ancora Biciclo, New Biker Zone, Montanini, Pro Bike, buongiorno, Paolo Di Florio, Atletico di Scontro Rotondo, buongiorno, buongiorno, Ancora Biciclo, Buongiorno, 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 Buongior Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sibillini, Marche! Grazie a tutti. Grazie a tutti.